Lorenzo e Pierluigi per aver organizzato questa serie di incontri e per avermi anche invitato a parlare, ma ovviamente premetto che, come del resto voi sapete, immagino, io non sono uno specialista di Wittgenstein, sono tutt'al più un lettore anche appassionato dei suoi testi, e quindi quello che vi volgerò oggi è da prendere soltanto con una serie di impressioni di lettura, insomma, e niente di più. In secondo luogo voglio premettere che la chiacchierata, insomma, che adesso faremo su questo secondo Wittgenstein, precisamente sulle ricerche filosofiche, ha l'intento che ci eravamo proposti quando appunto Lorenzo e Pierluigi hanno cominciato a pensare all'organizzazione di questo ciclo di incontri, pensando ai primi due di questi come degli incontri preparatori per i successivi che vedranno come ospiti Michael Moore e Luigi Perissinotto. Michael Morris. Potremmo anche pensare a Michael Moore per un terzo incontro. Allora, data questa premessa, l'intento, l'obiettivo che io mi propongo è quello di, come dire, fare una carrellata, di fornirvi delle coordinate di lettura delle ricerche filosofiche, più che del secondo Wittgenstein come ho messo nel titolo. Terza premessa è che il titolo probabilmente promette più di quanto io non manterrò, nel senso che dal titolo si potrebbe pensare che io tocchi temi di etica. Non parlerò invece dell'etica di Wittgenstein, o per meglio dire ne parlerò al modo in cui ne parla o non ne parla lo stesso Wittgenstein in queste sue opere. Il titolo è Dalle proposizioni al gioco linguistico. Perché? Perché penso, insomma, che uno dei modi per avvicinarsi, per accostarsi alle ricerche filosofiche, delle quali, come vi ho detto, prevalentemente parlerò con qualche incursione della certezza, un modo per accostarsi alle ricerche filosofiche è proprio quello di pensarle come un passaggio dalla proposizione, utilizzata nel Tractatus come unità linguistica di riferimento, a questa nuova unità di riferimento che è il gioco linguistico. Non lo voglio pensare come un cambiamento di paradigma di concezione del linguaggio, ma più che altro come una diversa prospettiva che Wittgenstein utilizza per rispondere, per affrontare il problema costante del rapporto tra linguaggio e mondo. Come se, diciamo così, la proposizione in un caso e il gioco linguistico nell'altro costituiscano come i due bandoli da cui di volta in volta Wittgenstein cerca di sciogliere questa matassa. E allora, innanzitutto, mi aiuterò con le slide come ho fatto, come ho inaugurato, ho cominciato a fare con una chiacchierata su Strawson, e questa prima slide ci serve per agganciarci a quello che abbiamo sentito già nell'incontro precedente, in particolare nella relazione di Lorenzo. Sono proposizioni tratte dal Tractatus che mettono, immagino chiaramente, in evidenza come appunto nel Tractatus sia la proposizione il luogo del linguaggio al quale Wittgenstein fa riferimento per dipanare la questione del rapporto tra appunto linguaggio e mondo. L'immagine logica dei fatti è il pensiero, la totalità dei pensieri veri è un'immagine del mondo. Cioè un nesso stretto fra pensiero e logica, diciamo la 4 e la 4001, il pensiero è la proposizione unita di senso, la totalità delle proposizioni è il linguaggio. Quindi c'è un intreccio fra pensiero e linguaggio, fra pensiero, scusate, e mondo, che è mediato dalla proposizione. 3.1 Nella proposizione il pensiero si esprime in modo percepibile mediante i sensi. Nelle ricerche filosofiche questa funzione di mediazione fra linguaggio e mondo è assegnata invece al gioco linguistico.
E allora, dal momento che il linguaggio è visto sotto la specie del gioco, anziché soffermarmi sull'aspetto linguistico di questa nozione di gioco linguistico, vorrei concentrare invece l'attenzione proprio sulla scelta da parte di Wittgenstein di questa esemplificazione, sulla nozione di gioco. Dalla lettura, insomma, dei paragrafi e delle ricerche, penso che si possa evincere, provare a formulare una definizione di gioco come attività libera e regolata. Una definizione che immagino non risulterà a nessuno di noi ossimorica, perché non si dà libertà senza regola, né regola senza libertà, e tuttavia bisogna cercare di capire in che senso, se è vero questa definizione che propongo, in che senso per Wittgenstein il gioco è questo tipo di attività. E per cercare di capirlo prenderò in considerazione ciascuno di questi tre componenti della definizione, partendo innanzitutto dall'ultimo aggettivo, regolata. Il gioco è un'attività regolata. Ora, che cosa sia un'attività regolata? Wittgenstein ce lo mostra ragionando in una serie molto ampia di paragrafi sul seguire una regola. Ciò che chiamiamo seguire una regola è forse qualcosa che potrebbe essere fatto da un uomo solo una sola volta nella sua vita. Non è possibile che un uomo solo abbia seguito una regola una sola volta. Seguire una regola, fare una comunicazione, dare un ordine, giocare una partita a scacchi sono abitudini, usi, istituzioni. Ecco, questo paragrafo ci dice innanzitutto che la nozione di gioco come attività regolata ci proietta in una dimensione sociale, come abbiamo già visto anche dalle parole di Niccolò, in una dimensione sociale o forse meglio ancora culturale. Non è possibile che un uomo solo segua una regola. Io posso anche immaginarmi di inventarmi una regola per me stesso che nessun altro conosce e pensare di seguirla in diverse applicazioni. E però non avrei nessuna garanzia che il comportamento che io adotto nella mia seconda applicazione sia effettivamente paragonabile a quello della prima, né che quello della terza sia paragonabile a quello della seconda e della prima e così via. Non avrei nessun criterio per giudicare quel mio comportamento conforme a una regola. C'è bisogno di una comunità affinché si dia qualcosa come un seguire la regola, affinché si dia qualcosa come un comportamento conforme a regole. Ma quello che questo paragrafo delle ricerche ci dice in secondo luogo è che la nozione di gioco come attività regolata ci introduce direttamente in una storia. Non si può seguire una regola una sola volta nella vita. La regola, il comportamento conforme a regola, è un'attività che suppone che il comportamento regolato si svolga nel tempo e che sia riconoscibile attraverso la sua ripetizione. Ora, queste considerazioni portano Wittgenstein a escludere che nel seguire una regola abbia una qualche importanza strutturale la dimensione psicologica. Non si può seguire una regola privatim, altrimenti credere di seguire una regola sarebbe la stessa cosa che seguire una regola. Dicevo, negare che la dimensione psicologica abbia una componente, una incidenza strutturale sul seguire una regola, come se appunto il seguire una regola possa essere ricondotto a qualche mia maniera di intendere la regola. Credere di seguire una regola e seguire una regola sono cose ben diverse. Al di là dell'esempio che ho fatto prima, possiamo immaginare una regola condivisa fra di noi e da parte mia l'adozione di comportamenti che io credo siano conformi alla regola, laddove invece la comunità in cui vivo li vede come completamente difformi. Credere di seguire una regola è diverso dal seguire una regola, ma se la dimensione psicologica fosse determinante nella formazione di un comportamento conforme alla regola, allora questa affermazione non sarebbe vera. Se io
Se fosse sufficiente per me ritenere di intendere la regola in un certo modo e così applicarla, se fosse sufficiente per costituire il mio comportamento conforme a regola questo, allora il mio credere di seguire la regola sarebbe identico a seguire la regola. Ciò vuol dire, afferma Wittgenstein in altri paragrafi, che la regola non è un oggetto di interpretazione. Non è qualche cosa che sta lì e che noi, con le nostre elaborazioni mentali, interpretiamo e applichiamo secondo i nostri criteri di interpretazione. Allora, si potrebbe pensare che affermare che la regola non è oggetto di interpretazione significhi, comporti pensare la regola come appunto qualche cosa di oggettivo che si sottrae alla nostra arbitraria maniera di intendere. Wittgenstein va invece in direzione opposta. Proprio affermare che la regola è oggetto di interpretazioni ci porta a escludere che la regola sia qualcosa che si impone dall'alto, qualche cosa che funga come da norma esterna ai nostri comportamenti. Perché se la regola fosse una norma esterna ai nostri comportamenti, allora in che cosa consisterebbero le applicazioni della regola? Se la regola fosse un qualcosa che sta lì, come una sua propria natura, applicare una regola non potrebbe consistere in altro che interpretare quella regola, tradurla nel nostro comportamento particolare. Sarebbe un profilarsi nuovamente della regola intesa come interpretazione, perché, dice Wittgenstein, se inseriamo un filtro fra la regola e le sue applicazioni, e questo filtro sarebbe appunto l'interpretazione o il modo di intendere la regola, se inseriamo un filtro fra regola e applicazioni, allora sciogliamo il nesso di determinazione della regola nelle applicazioni e quindi tutte le possibili applicazioni potrebbero essere adattate a quella regola. Esiste un modo di concepire una regola che non è un'interpretazione, ma che si manifesta per ogni singolo caso di applicazione in ciò che chiamiamo seguire la regola o contravvenire ad essa. Appunto, la regola non è esterna alle sue applicazioni, la regola si manifesta in ciascuna di esse, per ogni singolo caso, sia un caso positivo di comportamento conforme, sia un caso di comportamento difforme. Ogni caso di comportamento legato alla regola è il luogo della manifestazione della regola stessa. La regola fa tutt'uno con le sue applicazioni, perché è depositata nei comportamenti, nella prassi in atto. Ogni applicazione della regola è un rinnovarsi e un ripetersi della regola stessa, o meglio ancora della sua istituzione. Se diciamo che ogni applicazione della regola è un rinnovarsi dell'istituzione, allora implicitamente affermiamo che ogni nostra applicazione della regola è il frutto di un atto di decisione. Sembra che appunto la decisione sia, come dire, l'origine e il tratto costante di ogni comportamento legato a regole. Paragrafo 186 delle ricerche: anziché dire che in ogni punto è necessaria un'intuizione, sarebbe forse più esatto dire ad ogni punto è necessaria una nuova decisione. Ad ogni punto di un'applicazione ripetuta di una regola è necessaria una nuova decisione. Là dove non cito l'opera, ovviamente faccio riferimento alle ricerche, là dove la cito è l'opera che viene citata, in questo caso della certezza, paragrafo 49, anche quando per me il calcolo è ben consolidato, si tratta soltanto di una decisione in vista di uno scopo pratico. Nel seguire una regola, alla luce di questi paragrafi, dunque, così come non la interpretiamo, nemmeno ci adattiamo a qualcosa che ci guidi o ci costringa a operare in un certo modo. Semplicemente operiamo secondo un modo condiviso, diamo luogo ad un'azione con determinate caratteristiche.
obbediamo, non ci adattiamo. Questo spinge a considerare che in ogni comportamento conforme a regola si nasconde appunto una decisione, ma il fatto che ciò che nell'applicazione della regola mettiamo in atto è un uso condiviso ci porta a considerare anche che nel seguire la regola questa decisione è, nella maggior parte dei casi, interiorizzata. Una volta marcata con un determinato significato, la regola traccia la linea della sua propria osservanza. Ecco, questa è un'affermazione che Wittgenstein attribuisce a un suo ipotetico interlocutore. E a questa affermazione Wittgenstein risponde: no, la mia descrizione, questa descrizione, ha senso solo se è da intendersi simbolicamente. E dovrei piuttosto dire: la cosa mi si presenta così. Una volta marcato con un determinato significato, la regola traccia la linea della sua osservanza, come se la regola, appunto la regola intesa come qualcosa che sta lì e che ci impone un comportamento, disegni dei binari che poi obbligano il nostro percorso. E Wittgenstein rifiuta questa immagine. Noi non seguiamo una regola ciecamente, o supinamente o obbedientemente secondo una linea, una strada che la regola traccia. Questa immagine, in un altro paragrafo delle ricerche, è etichettata da Wittgenstein come una rappresentazione mitologica dell'uso della regola. Nel seguire la regola, piuttosto, noi compiamo delle azioni al modo che si è soliti compiere. Perché? Perché questo modo consueto e condiviso è ciò che fa sì che la cosa ci si presenta così. Dicevo in questo senso che la decisione è interiorizzata, perché fa parte del corredo dei nostri comportamenti. E quando appunto in questo paragrafo Wittgenstein chiude con l'affermazione la cosa mi si presenta così, è proprio per mettere in luce che quel modulo comportamentale fa parte di una immagine del mondo condivisa nella comunità a cui si appartiene. Allora, breve considerazione su questi appunti sulla nozione di regola e sulla qualifica del gioco come regolata. Qual è la mossa concettuale che consente a Wittgenstein di fare le affermazioni che vi ho rapidamente ricordato? La mossa concettuale consiste nel riflettere sul tema della regola prendendo ad oggetto non la regola, non la cosa, ma l'attività. Non la regola, ma il seguire la regola. E questa mossa concettuale gli consente d'un sol colpo di superare contemporaneamente tanto la prospettiva solipsistica, soggettivistica della conclusione della regola, quanto quella, e quindi mentalistica insomma, della conclusione della regola, quanto la prospettiva essenzialistica. Inoltre gli consente di azzerare lo iato che sussiste tra la regola e le sue applicazioni, le sue esecuzioni, riconducendo l'obbedienza alla regola alla dimensione culturale e alla mobilità dei fenomeni storici. Il che significa anche che questa mossa concettuale gli consente di ripensare la normatività delle regole come derivante dall'uso, dal consolidarsi dell'uso e non come un carattere proprio delle regole, come qualche cosa che sia intrinseco alla regola stessa. L'altro aggettivo, il gioco come attività libera. E allora, riparto dalla considerazione che proprio in virtù del fatto che la regola è depositata nell'uso e fa tutt'uno con le sue applicazioni, le regole possono mutare nel corso delle loro applicazioni. Leggiamo questo paragrafo 83. Possiamo senza dubbio immaginare che certi uomini si divertano a giocare con una palla in un prato, e precisamente che cominciano diversi giochi tra quelli esistenti, che tra un gioco e l'altro gettino la palla in alto senza scopo,
si diano l'un l'altro la caccia con la palla, gettandosela addosso per scherzo e così via. E ora uno potrebbe dire: per tutto il tempo costoro hanno giocato un gioco di palla attenendosi a ogni lancio a determinate regole. E non si dà anche il caso in cui giochiamo e make up the rules as we go along, è anche il caso in cui le modifichiamo as we go along. Questo paragrafo è un tipico esempio della modalità espositiva e argomentativa di Wittgenstein. Cosa fa in questo paragrafo? Innanzitutto ci prospetta una situazione concreta, quotidiana, ordinaria. Questa situazione però lui ci invita a immaginarla e la sua sola immaginabilità già basta a contrastare una concezione rigida, metafisica per così dire, della vita. Ma ancora di più, questa situazione immaginata non è soltanto una sorta di esperimento mentale, non è soltanto la produzione di un controesempio, è un'immagine che acquisisce un valore simbolico, perché riassume in sé, nella descrizione di una situazione molto concreta che si svolge in un breve momento, riassume in sé un processo, il processo, che si può estendere a ogni caso di istituzione e di pratica dei comportamenti regolari, proprio perché sono presi nel loro sviluppo storico. Questo paragrafo, anche questo paragrafo, ci dice che le regole si costituiscono nel dispiegarsi della prassi. Non sono le regole a formare le azioni, ma le regole sono formate dalle azioni via via che esse si consolidano tramite la ripetizione e la condivisione. Con tutte le piccole, in alcuni casi anche le grandi modifiche che il processo di ripetizione e di consolidamento degli usi può comportare. È a questo aspetto del seguire, dell'applicare una regola, che credo si possa ricondurre la qualifica di libera come propria dell'attività del gioco. C'è un margine di libertà che, come dire, tanto la premessa quanto la conseguenza del configurarsi di una regola. Così come c'è un margine di libertà nella applicazione della regola, perché la regola non disciplina totalmente i nostri comportamenti. Le regole del gioco del calcio non disciplinano quanto in alto debba essere mandato il pallone. Nel paragrafo 191 delle ricerche, Wittgenstein si chiede se sia possibile abbracciare di un sul colpo l'intero impiego di una parola. Mi ero ripromesso per il momento di non parlare di linguaggio, quindi possiamo riformulare questa domanda di Wittgenstein in questo modo: è possibile abbracciare di un sol colpo tutte le possibili esecuzioni di un gioco, tutte le possibili applicazioni di una regola? Al paragrafo 192 Wittgenstein risponde: non hai alcun modello di questo superfatto e tuttavia sei tentato di usare una superespressione. Si potrebbe chiamare un superlativo filosofico. Insomma, non c'è alcun modello di una regola che sia capace di abbracciare tutte le sue possibili applicazioni. Per utilizzare anch'io un lessico platonico che mi è notoriamente estraneo, direi che non c'è nessun paradigma, non c'è nessun eidos che si costituisca come l'essenza unica e unitaria di tutte le sue istanziazioni. E quindi non possiamo che ribadire, insomma, che la regola ha nient'altro è da ricondurre nel suo istituirsi che alle prassi condivise. Allora, da queste sempre cursorie considerazioni sul carattere di libertà dell'attività del gioco, possiamo trarre un'altra fondamentale implicazione di questa nozione. La libertà inerente al gioco si traduce nella possibilità di introdurre sempre nuovi giochi, la molteplicità dei giochi linguistici a cui ha fatto riferimento Niccolò,
e nell'impossibilità di definire una volta per tutte che cosa sia in sé il gioco. E anche qui, civettando con il linguaggio di Wittgenstein, potremmo dire al rigore della purezza cristallina della logica si sostituisce un margine aperto per la creatività. Così la rigidità dei vincoli delle presunte norme astratte o delle superregole si svela essere una infondata e plastica normatività interna alla pratica stessa dell'agire regolare. E veniamo al sostantivo attività. Come ho già detto, l'adozione da parte di Wittgenstein della prospettiva del gioco linguistico piuttosto che di quella della proposizione, o per meglio dire della prospettiva del gioco piuttosto che di quella di ciò che produciamo giocando, l'adozione di questa prospettiva da parte di Wittgenstein significa orientare l'attenzione sulle azioni e non sugli oggetti, cioè significa mettere in primo piano non il termine del nostro agire, non ciò su cui agiamo o ciò che produciamo agendo, quindi non vuol dire mettere in primo piano qualcosa che finisce per configurarsi come un dato, come qualcosa di esterno al gioco stesso, qualcosa che abbia una sua configurazione propria. Significa invece mettere in primo piano dinamiche relazionali, che non sono né interne né esterne e che mutano col mutare degli scopi. Nel paragrafo 208, che è molto lungo e quindi non ho riportato, Wittgenstein immagina di dover spiegare cosa significa regolato, e qualche altro termine che non ricordo, ad un interlocutore che non lo capisce. E nello svolgimento di questo paragrafo Wittgenstein mette in evidenza come questa spiegazione, questo nostro tentativo di spiegazione necessariamente vari a secondo del contesto, a secondo del tipo di interlocutore. Se il mio interlocutore non capisce cosa significa regolato perché parla una lingua diversa dalla mia e non conosce questo termine, io, per spiegarglielo, cercherò la parola corrispondente nella sua lingua. Se il mio interlocutore è un interlocutore che non ha ancora acquisito la nozione di regola, evidentemente quello che farò è mettere in opera un processo di addestramento e così via. Questo per dire che è fondamentale nella lettura wittgensteiniana dell'attività del gioco che non è possibile pensare ad una attività situandola al di fuori dei contesti. Ogni attività è quello che è perché si configura come tale all'interno di determinati contesti operativi che presentano un carattere dunque di originarietà rispetto alla regola. Paragrafo 139 della certezza. Per stabilire una prassi non sono sufficienti le regole, ma abbiamo bisogno anche di esempi. Le nostre regole lasciano aperte certe scappatoie e la prassi deve parlare per se stessa. Le nostre regole lasciano aperte certe scappatoie, non regolamentano completamente i nostri comportamenti e non sono sufficienti a formare i nostri comportamenti, a stabilire una prassi. Abbiamo bisogno anche di esempi, ma il peso di questo paragrafo cade evidentemente sulla chiusa. La prassi deve parlare per se stessa, la prassi è il livello di chiusura, tanto della applicazione della regola quanto della sua istituzione. E i paragrafi iniziali delle ricerche filosofiche, nelle quali Wittgenstein immagina dei linguaggi estremamente semplificati, corrispondenti a delle attività estremamente semplificate, mettono chiaramente in luce come questa originarietà delle prassi sia a sua volta radicata nella originalità dei bisogni a cui queste prassi, a cui le attività volte ad uno scopo corrispondono e rispondono. Ora, questa attenzione volta sul gioco come attività libera e regolata è solo uno degli aspetti delle ricerche filosofiche, evidentemente. Non è un aspetto marginale, ma solo uno di questi aspetti.
ma è un aspetto che ci consente di dire che in quest'opera fa irruzione la vita concreta, quotidiana, ordinaria. Il modo in cui prende forma nelle ricerche filosofiche questo irrompere della vita è caratteristico perché dilaga e permea di sé la gran parte dei paragrafi di questa opera. Ed è un qualcosa, un motivo concettuale che si fa evidente anche nel lessico filosofico di Wittgenstein con la nozione di forma di vita. Siamo ai primi paragrafi delle ricerche. La parola gioco linguistico è destinata a mettere in evidenza il fatto che il parlare un linguaggio fa parte di un'attività o di una forma di vita. È facile immaginare un linguaggio che consista soltanto di informazioni e di ordini dati in combattimento, o un linguaggio che consista soltanto di domande e di un'espressione per dire sì e no, e innumerevoli altre. Immaginare un linguaggio significa immaginare una forma di vita. Innanzitutto il corsivo gioco del paragrafo 23 e il corsivo parlare mettono in evidenza quello che dicevo poc'anzi, vale a dire che l'attenzione di Wittgenstein è orientata tutta alle attività. Il linguaggio è una attività fra le altre. Il parlare di un linguaggio fa parte di un'attività o di una forma di vita. Il linguaggio, il parlare, il linguaggio è una delle attività che condividiamo nel nostro vivere associato. È un'attività solidale con le altre attività della nostra forma di vita, nel senso che è solidale nel linguaggio della meccanica, per cui disegna un oggetto che è strettamente correlato con un dispositivo, con un sistema, con il comportamento di altri oggetti. Vero e falso è ciò che gli uomini dicono e nel linguaggio gli uomini concordano. E questa non è una concordanza di opinioni, ma della forma di vita. Questo paragrafo è giocato sull'opposizione dicono, concordano, che corrisponde alla successiva opposizione fra opinioni e forme di vita. Dicono e concordano, questi due verbi indicano due livelli che nel trattato forse collassano l'uno sull'altro, perché qui e poi nella certezza, secondo Wittgenstein in generale, sono invece tenuti ben distinti. Affinché si possa parlare, giocare il gioco linguistico del vero e del falso, affinché si possa dire, c'è bisogno di una concordanza di fondo. C'è bisogno che i parlanti condividano un terreno comune. Questa concordanza è una concordanza di sfondo perché non riguarda il campo dell'opinabile, sul quale si situano i giudizi veri e falsi, nell'ambito del quale giochiamo il gioco linguistico del giudizio che può essere vero o falso. Il campo dell'opinabile è nel suo complesso qualcosa che invece è aperto ed è disegnato dal linguaggio stesso, nella misura in cui il linguaggio scandisce il continuum del reale. Quindi quella concordanza nella quale si trovano gli uomini, che possono così dire, quella concordanza consiste proprio in questa sorta di prescansione del linguaggio, consiste nella immagine del mondo che è depositata nel linguaggio e entro la quale noi ci muoviamo. E questa immagine del mondo non è nient'altro determinata appunto che dalla forma di vita, da quella imprevedibile, mutevole, da quell'aggregato non riducibile ad una unica definizione che è l'insieme delle attività di cui è intessuta la nostra forma di vita. Quindi questi paragrafi ci restituiscono una nozione di forma di vita che è tra le più interessanti e filosoficamente rilevanti delle ricerche filosofiche, perché viene qui implicitamente, nella certezza più esplicitamente, pensata come una sorta di fondamento infondato, come un orizzonte imprescindibile, ma che è l'insensato luogo del senso, o, per usare il linguaggio del Wittgenstein il Tractatus, il limite del nostro mondo.
In tal senso parlano alcuni paragrafi della certezza, dove al posto di forma di vita Wittgenstein preferisce usare semplicemente vita, o meglio ancora in tedesco, das Leben. La mia vita mostra che so, ossia che sono sicuro che là c'è una sedia, una porta e così di seguito. Per esempio dico al mio amico: prendi quella sedia là, chiudi la porta e così via. Se io dico chiudi la porta, non sto a ragionare sul fatto se lì c'è una porta o meno, né il mio interlocutore si mette a disquisire sull'esistenza della porta, semplicemente lo dico. A meno che non si tratti di circostanze particolari che possiamo pure immaginare. Ma in condizioni normali quello che facciamo è semplicemente operare linguisticamente, dire, perché questo dire riposa su certezze condivise. La mia certezza che questa stanza ha una porta, anzi due, è che noi tutti condividiamo abbiamo una concordanza su ciò. E a mostrare ciò, non a dire ciò, a mostrarcela, questa concordanza, è la vita, è il nostro vivere. Ora, sappiamo su quante concordanze di questo tipo riposino i nostri pensieri, le nostre proposizioni, le nostre azioni. L'insieme di queste concordanze è appunto l'immagine del mondo condivisa di cui parlavo prima. Non devi dimenticare, nella certezza, non devi dimenticare che il gioco linguistico è, per così dire, qualcosa di imprevedibile. Voglio dire, non è fondato, non è ragionevole o irragionevole. Sta lì come la nostra vita. Questa di Wittgenstein è una concezione della vita chiaramente non vitalistica. Non è che Wittgenstein pensi alla nozione di vita come riferita a una dimensione del vitale irriducibile a spiegazioni di carattere fisico o chimico, con una dimensione del vitale nella quale abbiano diritto di cittadinanza soltanto entità immateriali o altro, come emerge da alcuni paragrafi delle ricerche in cui per esempio svuota di significato la nozione di spirito o la riconduce a problematiche differenti. Piuttosto questa che io ho chiamato l'evoluzione della vita mi sembra legata, se mi consentite una digressione quasi psicologistica e comunque biografica, legata a una inquietudine propria dell'uomo Wittgenstein, che si esprime per esempio in questo dei pensieri diversi. La butto lì, ci si potrebbe chiedere: ma era assente la vita dal Tractatus? Sì e no, probabilmente per nulla. Alcune delle proposizioni del Tractatus, come la 5.621 e la 6.521, fanno menzione esplicita della vita. Si tratta di forse leggere fra le righe quello anche in questa chiave. Allora, mi ero concentrato sul gioco senza prendere in considerazione l'aspetto linguistico, ma tutto quello che ho detto fino adesso probabilmente lo avrete già fatto voi, lo si può applicare chiaramente al gioco linguistico, e quindi ripercorro molto rapidamente le considerazioni che ho fatto. Il gioco linguistico è qualcosa di libero nel senso che non esistono super regole linguistiche, ma prassi consolidate e al tempo stesso mutevoli. Quando Wittgenstein parla di grammatica non parla di qualcosa come un codice stampato. La grammatica di una parola è semplicemente l'uso condiviso di questa parola, per meglio dire il posto che questa parola assume nell'uso del nostro linguaggio in corrispondenza di certe attività, di certe pratiche che questo linguaggio, questo gioco linguistico esprimono, e dei bisogni radicati in queste pratiche. L'uso di un gioco linguistico di volta in volta niente altro è che il frutto di una
che è l'espressione di una decisione, sia pure interiorizzata, come abbiamo visto, perché ogni impiego di una parola, con ogni impiego di una parola, noi decidiamo di ripetere e di rinnovare l'uso condiviso di quella parola, perché non la vediamo come se avesse un suo significato intrinseco, non la vediamo come se dovessimo interpretare una voce del vocabolario, semplicemente decidiamo di usarla. E così facendo, da una parte, diamo voce a qualche cosa che che noi abbiamo interiorizzato, con l'uso del linguaggio appreso nella nostra comunità, ma al tempo stesso creiamo la possibilità di una modifica, di un cambiamento della natura stessa e degli effetti stessi del gioco linguistico, perché ogni nostro impiego, deciso più o meno consapevolmente di volta in volta, avviene in circostanze determinate, in circostanze che sono diverse dalle circostanze di altri impieghi dello stesso gioco linguistico, dello stesso termine, e ciò porta con sé un arricchimento del significato dell'uso di quella parola, perché è un'estensione del suo impiego. In questo senso, dicevo, il gioco linguistico è libero e al tempo stesso permeabile al cambiamento. E come dicevo prima, le regole del gioco linguistico, nella pratica del gioco linguistico, rispondono a esigenze pratiche. Il nostro discorso acquista il suo senso solo dal resto delle nostre azioni. Solo dal resto delle nostre azioni. Il nostro discorso, il linguaggio, è innanzitutto un'attività che è solidale, che si connette con il resto delle nostre azioni, delle attività della nostra forma di vita. È un'attività che non ha senso in se stessa, ma solo nel contesto, nel rapporto con queste altre attività solidali. Insomma, il linguaggio trae senso nella prassi e dalla prassi. È strano, se io senza che ci sia un'occasione particolare dico io so, per esempio, io so che in questo momento sto seduto su una sedia, l'enunciato mi appare ingiustificato e pieno di pretese. Ma se dico il medesimo enunciato laddove ce n'è bisogno, allora esso mi appare completamente giustificato e ordinario, anche se non sono per nulla più sicuro della sua verità. Insomma, se io a un certo punto, mentre sto parlando di queste cose qui, mi si può dire io so di stare seduto su una sedia, voi vi chiedereste probabilmente che c'entra, oppure immaginereste che dietro questa mia affermazione c'è un significato nascosto, una pretesa appunto di valenza sofisticata. In realtà un enunciato del genere può aver senso, ma può aver senso in determinate circostanze. Possiamo immaginare per esempio che possa aver senso, per esempio, come pronunciato da una persona che noi interroghiamo e che è uscita da uno stato di sedazione profonda. Quindi vogliamo sapere di che cosa questa persona sembra sapere. Ecco, in questo contesto è la relatività ai contesti, voglio dire, che dà senso ai nostri impieghi del linguaggio. Una frase ha senso laddove ce n'è bisogno. Allora, questo implica che per il Wittgenstein delle ricerche filosofiche la funzione del linguaggio, del parlare, o per meglio dire la funzione della maggior parte dei giochi linguistici, non è descrivere, contrariamente a quello che viene affermato in alcuni paragrafi del trattato. Al contrario, il gioco linguistico è un modo in cui prende forma e viene all'espressione un bisogno e le attività volte a esprimerlo e soddisfarlo. O, per essere più precisi, è uno dei modi in cui una costellazione di attività interconnesse, di cui quel gioco è un membro, si manifesta. E qui si fa chiara la prossimità di questa nozione di gioco linguistico alle nozioni di ethos e di nomos, di
uso, di costume, di norma, di legge, perché il linguaggio appunto si configura come luogo di espressione di moduli e modelli comportamentali condivisi. No, ma se il linguaggio non è primariamente, almeno descrizione, perché è intrecciato alla prassi da cui e in cui trae senso, allora non è neppur vero che il linguaggio stesso possa essere descritto, né può essere descritta la logica che è al fondo del linguaggio. Non sono sempre più vicino a dire che in ultima analisi la logica non si può descrivere, devi prendere in considerazione la prassi del linguaggio, allora la vedrai. La logica non si può descrivere, la logica si mostra, ma qui si aggiunge qualcos'altro. La logica si vede nella prassi del linguaggio. Perché il linguaggio è quindi presentato qui, l'insieme dei giochi linguistici, l'insieme variegato e mai riconducibile ad una vera e propria totalità chiusa, l'insieme dei giochi linguistici, niente altro è che l'articolazione del mondo. Solo nei casi normali l'uso della parola è tracciato chiaramente, e se le cose andassero in modo del tutto diverso da come effettivamente vanno, allora i nostri normali giochi linguistici perderebbero ciò che è loro essenziale. E questo è uno dei paragrafi, che per verità non sono neanche rari, in cui Wittgenstein usa l'aggettivo essenziale o il sostantivo essenza. Ma questa essenza non ha nulla di metafisico, o almeno di tradizionalmente metafisico. Che cosa è essenziale per un gioco linguistico? Essenziale corrispondere al modo in cui le cose effettivamente vanno. E questo corrispondere, evidentemente sappiamo, non è un descrivere il modo in cui le cose effettivamente vanno. Perché questo è essenziale per un gioco linguistico se non è una descrizione? Perché l'essenza del gioco linguistico, la sua natura, ciò in virtù di cui esso ci si offre come strumento di comunicazione, è il fatto che il gioco linguistico articola un aspetto del mondo. Un esempio tipico del gioco linguistico come luogo di articolazione di un aspetto del mondo è quello della parola dolore, su cui Wittgenstein si sofferma a lungo nelle ricerche. Quindi, così come non c'è gioco linguistico se non in un contesto di attività solidali, allo stesso modo non ci sono prassi umane condivise, se non comunicabili con il linguaggio. Se così non fosse, se non fossero comunicabili con il linguaggio, non sarebbero nemmeno riconoscibili. Dunque, non c'è linguaggio senza mondo e non c'è mondo senza linguaggio, dove mondo non è l'altro da chi lo abita e lo parla, nel senso che non è preesistente, ma si costituisce con il costituirsi dei parlanti, e dove il linguaggio non è altro dal mondo che esso articola, nel senso che non è preesistente al mondo, ma si costituisce con il costituirsi del mondo. Allora, riaffermiamo in questo modo quello che Wittgenstein scriveva nella proposizione 5, nell'ultima parte della proposizione 5.62 del Tractatus, che il mondo e il mio mondo si mostra in ciò che i limiti del linguaggio, del solo linguaggio che io comprendo, significano i limiti del mio mondo. Allora, quello che abbiamo appena detto è una riaffermazione di questo, sì e no. Sì, perché anche nel Tractatus possiamo leggere una sorta di sovrapposizione, identificazione di mondo e vita. La proposizione successiva, la 5.621, recita: il mondo e la vita sono tutt'uno. No, perché a quello che abbiamo visto essere l'altra volta l'impianto del Tractatus, quindi l'omoformismo, di cui abbiamo parlato appunto durante l'altro incontro, si sostituisce qui, nelle ricerche filosofiche, la relazionalità, quello che ho chiamato la dimensione della relazionalità della prassi.
una relazionalità fra le attività, una relazionalità fra gli uomini che abitano queste prassi. Come dire, nel porsi il problema della relazione tra linguaggio e mondo, per usare una metafora, insomma, il Tractatus sembra procedere come scattando una fotografia, cioè fermandosi ad un istante di questo reciproco costituirsi di mondo e linguaggio, laddove le ricerche affrontano il problema come se lo svolgessero in un filmato, proiettando la questione della relazione, o per me del costituirsi di linguaggio e mondo, nella dimensione temporale, nella storicità, appunto, nel farsi della storicità degli usi. C'è un paragrafo degli Zette del 444 che mi pare significativo a riguardo. Wittgenstein scrive: ora abbiamo una teoria dinamica della proposizione del linguaggio, ma essa non ci appare come teoria. La caratteristica di una teoria di questo tipo è che essa considera un caso particolarmente intuitivo e dice: questo mostra come vanno naturalmente le cose. Questo è l'archetipo di tutti i casi. Siamo arrivati a una forma di rappresentazione che ci appare intuitiva, ma è come se ora avessimo visto qualcosa sotto la superficie. Ora, un'ultima provocazione. Queste considerazioni mi potrebbero spingere a dire, se avessi maggiore competenza e se studiassi di più i testi di Wittgenstein, mi potrebbero spingere a dire che le dicotomie attraverso cui spesso sono stati interpretati i lavori di questo filosofo sono in realtà false dicotomie: idealismo e realismo, convenzionalismo o interpretazione trascendentalista, soggettivismo o oggettivismo, addirittura soggetto e oggetto. Se è vero quello che mi pare di avere intuito, allora forse queste sono false dicotomie, perché sono il frutto di una malattia filosofica, di un'elaborazione concettuale di ciò che originariamente è soltanto relazione e che poi filosoficamente sclerotizziamo in un rapporto oppositivo. La normatività, termine che compariva nel titolo al quale ho dato poco spazio, la normatività a questo punto, la normatività del linguaggio, in che cosa consiste? Consiste nell'essere radicato del linguaggio in un contesto culturale, consiste nella normatività che non è propria delle regole del linguaggio, non è propria delle nostre presunzioni concettuali, delle nostre presupposizioni concettuali, ma è propria semplicemente della prassi che si consolida, che si conferma in ogni nostra nuova applicazione, ma che al tempo stesso ci tiene legati alle sue regole. È una normatività aperta, è una normatività libera, perché è continuamente modificabile, perché non è né ragionevole né irragionevole. È una normatività che comporta un grado di libertà, anche se si tratta, alla luce di questo Wittgenstein, più di una libertà di che di una libertà da. Grazie. Bene, grazie ai nostri due ospiti e oratori. Abbiamo tutto il tempo che vogliamo e io avrei già delle domande, ma farei prima interloquire il... Posso fare una domanda? Non capisco una cosa. Questa, dall'altra volta, la decisione io non la capisco bene, anche perché prima parlando ho detto ma forse è una specie di completamento sintetico della regola, quindi ma
forma di passaggio per l'intuizione, però all'inizio della frase si dice non è intuizione, è decisione. Quindi come va interpretata secondo te la scelta terminologica anche, insomma, che cos'è questa decisione? Io ho scritto col punto interrogativo, è un assenso che diamo? Non è un assenso, per quello che ho capito io di Wittgenstein, non può propinarsi per un assenso, perché l'assenso sarebbe un assenso a qualcosa, qualcosa di precostituito, di dato. Quello in cielo, diciamo. Quello in cielo, è decisione perché è il luogo da cui scaturisce l'esecuzione, l'applicazione. Ogni applicazione di una regola è una scelta, seppure una scelta dettata da un costume interiorizzato, ma è qualcosa di originale, non è il conformarsi a un modello preesistente, è il frutto di una decisione, di una motivazione che dà origine a qualcosa. Questo qualcosa a cui dà origine è di volta in volta qualcosa di nuovo, anche se corrisponde a quella immagine del mondo che noi abbiamo interiorizzato. Se così non fosse, la regola sarebbe appunto un superfatto, una super regola, e la costruzione culturale sarebbe un qualche cosa da cui non potremmo mai liberarci. È di volta in volta una decisione perché è anche il luogo in cui è possibile che si profili il modificarsi delle regole. La regola non è qualcosa di fisso nel tempo, e se non è qualcosa di fisso nel tempo non lo è proprio perché di volta in volta la regola è qualcosa di originale. L'applicazione della regola, l'esecuzione della regola è qualcosa di originale. In questo senso penso che abbia scelto il termine decisione. Questa nuova istituzione che dicevi. Sì, questo riistituirsi costante della regola. Rispetto all'esecuzione del brano musicale, è qualcosa che il rapporto fra le varie esecuzioni e questa cosa che poi di fatto non c'è, o c'è? Sì, diciamo, ne parlano nei pensieri diversi di questo tipo di questo esempio. In quel caso c'è una partitura. C'è la partitura. In quel caso c'è una partitura, ma la partitura di per sé non costituisce l'equivalente di quello che noi potremmo pensare essere la super regola. La musica non si dà nella partitura, nel segno grafico della partitura, la musica si dà soltanto nelle sue esecuzioni. Grazie. Vabbè, allora dunque ne abbiamo già parlato molto, ma cercherò anche di metterle in maniera più ordinata anche. Prendiamo l'esempio che mi ha colpito moltissimo, che è quella di un pensatore del fine del Cinquecento che si chiama Cesare Cremonini, omonimo dell'esecrabile personaggio americano, il quale è stato un proto-libertino che ha anche pagato questo ascendente con un rogo, il quale sosteneva che il numero degli astri al di fuori della Terra dovesse essere 7, perché nel cranio dell'essere umano ci sono 7 buchi. Ora, questa asserzione sarebbe sciocco in questa sede dire che è empiricamente sbagliata, perché il punto è in virtù di che cosa è possibile fare una predizione nel mondo. Ora, questo in virtù di cui è evidentemente un assunto che chiameremo grammaticale con il linguaggio di della certezza. Questo assunto grammaticale, cioè un assunto non detto che conferisce senso a un'altra serie di attività linguistiche che sono quelle di descrizione fattuale del mondo, è un assunto tipico del Cinquecento che ci portiamo dietro, che si sono portati dietro sin perlomeno da Platone e dal primo pensiero greco, che ci sia un parallelismo fra macrocosmo e microcosmo. Ora, questo assunto grammaticale andava bene per quella forma di vita, per quella epoca, e permetteva delle predizioni. Ora, è difficile dire se le predizioni, cioè noi possiamo astrarre la storia
dei mondi della vita in qualche modo, delle forme di vita, e dire è un dato di fatto che a quel tempo si ragionava in quel modo, e quindi un qualunque parlante che avesse dovuto interagire all'interno di quel contesto linguistico avrebbe dovuto condividere quello. Ora, questo però non significa che le predizioni che provengono dalle attività linguistiche interne a quel mondo della vita poi hanno effettivamente un riscontro empirico, anche perché se lo avessero sistematicamente rispetto ogni volta a punti di partenza diversi non si darebbe facilmente l'errore. L'unica possibilità di sbagliare sarebbe contravvenire ad una regola, mentre invece sappiamo che anche la storia della scienza o della conoscenza parte dal fatto che delle persone non ci avevano capito assolutamente niente, e in qualche modo si dà un'esperienza intestinale, interstiziale, che fa passare un sistema di credenze a un altro sistema di credenze. Quindi questo è il punto. C'è una comunanza con il Tractatus, nel senso che due dicotomie vengono mantenute, quella mostrare-dire e quella senso-verità. Wittgenstein ha il bisogno di individuare le condizioni di senso e non poi interessarsi effettivamente alla verità degli oggetti. Ora però, se questo che ho detto è vero, non so bene cosa ho detto, però questa serie di questo grappolo di considerazioni, allora a me sembra, questo si ricollega anche a quanto diceva Nicolò in generale alla questione di seguire una regola, che la storia dei sistemi di pensiero, la storia della conoscenza sia una sorta di serpente che, facendo la muta, lascia delle tracce, ma è un serpente inesistente, perché noi non prendiamo mai posizione su quello che è effettivamente una regola o il mondo a cui si ha accesso attraverso una regola o un sistema di regole, se non con una sorta di differimento verso il futuro. E qui mi ricollego al discorso del Big Greco, quando parlavi del costruttivismo, cioè finché noi non ci troviamo ad averlo costruito quel calcolo potenzialmente infinito, il principio di bivalenza o del terzo escluso non è mantenuto, perché non c'è un oggetto numerico che è così indipendentemente da qualunque nostra attività costruttiva. Ma se questo è vero, se noi sbilanciamo la questione della identità del mondo o delle condizioni di verità come dipendenti da il nostro sistema attuale di regole, di usi, di possibilità costruttive, delle teorie, della matematica o anche di qualunque conoscenza empirica, allora a me sembra che ci sia, vi ripeto, un differimento verso il futuro, per cui lei forse se lo ricorderà pure per altri discorsi, quello che sappiamo ora è quello che si sarà rivelato giusto. E quindi questo ricorda anche un po' il paradosso di Kripke, o come Kripke riprende il paradosso del seguire la regola di Wittgenstein. È come se noi, nella volontà di mettere la massima enfasi sull'esperienza attuale del suo contesto come condizione fondante qualunque attività linguistica veritativa, noi in realtà stiamo sempre sfuggendo. Quindi questa potrebbe essere una grave malattia filosofica in qualche modo, perché ci separa dal mondo mettendo enfasi completa sulle condizioni di manifestazione e di accessibilità verso quel mondo. Quindi a me sembra un paradosso problematico, non so se sono riuscito a spiegarmi più o meno, però insomma. Sì, sì. Allora, lei ha detto nel corso del suo intervento che Wittgenstein non è interessato a stabilire se determinate condizioni empiriche sono vere o sono false. Non è questo il suo problema. Wittgenstein è interessato a mettere in evidenza che il mondo non è qualcosa da cui noi possiamo distaccarci, come ha detto lei nella conclusione del suo intervento, o accostarci. Il mondo è ciò che si costituisce nel nostro articolato ed è ciò che ci costituisce come parlanti che si riferiscono a questo mondo. La corrispondenza ai fatti, no, del linguaggio è un aspetto che, forse nel Tractatus, sicuramente nelle ricerche filosofiche, passa decisamente in secondo piano.
Questo comporta un differimento verso il futuro? Probabilmente sì, nel senso che non si può mai stabilire fino in fondo, no? Che cosa è davvero vero e che cosa è davvero falso. Non c'è l'ontos on di Platone, ci sono soltanto gli onta, ci sono soltanto gli enti. E di questi enti possiamo dire, su questi enti possiamo formulare giudizi che possono essere veri o falsi, ma la verità della verità non si dà, o per meglio dire, si mostra di volta in volta secondo determinate circostanze storiche all'interno di determinate forme di vita. La paragonabilità fra forme di vita è un'altra questione, è una questione che Wittgenstein si pone in alcuni paragrafi delle ricerche. E la paragonabilità in determinate circostanze può darsi nel momento in cui però gli interlocutori di queste forme di vite trovino nuovamente un terreno comune che nuovamente non sarà che un'immagine del mondo, è un modo di essere parlanti in quel mondo, è il modo in cui quel mondo parla a noi. E questa può essere la malattia filosofica di Wittgenstein. Ma perché deve essere così fondamentale questa conferma che ci viene dato? Il paradosso di Crick secondo me non manifesta alcuna malattia filosofica in Wittgenstein, e soprattutto perché ci deve interessare sapere se poi il futuro confermerà o meno le regole, i giochi linguistici che si sono costruiti mano a mano adesso grazie al passato. Perché ti sei così fissato su questo paradosso di Crick? Perché secondo me è un modo wittgensteiniano di trattare una questione che qualunque teoria della conoscenza o filosofia che si interessi alla nozione di verità deve considerare, cioè il rapporto fra verità e tempo, e quindi il problema dell'errore. Non è un caso che il problema del sofista sia il falso e che nel Teeteto sia l'opinione falsa. Cioè il discorso è come possiamo noi sbagliarci. L'unico modo che abbiamo noi di sbagliarci è che qualcosa rimanga stabile e qualcosa cambi nel rapporto fra l'esperienza attuale e un'esperienza futura. Sì, ma noi non possiamo stabilirlo. Nel momento in cui tu pensi, interpreti un gioco linguistico errato del passato, che ora si è rivelato falso e prima invece era vero, a che cosa serve? Cioè il gioco linguistico definisce il senso. Quindi può darsi che i giochi linguistici non sono giusti o sbagliati, perché noi abbiamo detto che giusto e sbagliato dipende sempre da una regola, da una norma. Però poi quando noi cambiamo gioco linguistico scopriamo che grazie a quel gioco linguistico abbiamo accesso a dei fenomeni. Per esempio, noi smettiamo di pensare che debba esserci una correlazione stretta tra microcosmo e macrocosmo. Una volta che noi abbiamo abbandonato questo assunto, che era anche fortissimo, cioè, ma veramente si va avevo letto di un esploratore scandinavo, mi pare della fine del Cinquecento, anche lui, che partiva da un grande presupposto, che gli animali del mare dovessero avere una equipotenza, una correlazione uno a uno con gli animali della terra. Questo era un assunto che addirittura qualificava qualunque esperienza possibile del mondo marino. Ora, quello che c'è dietro è che io ritengo che un certo tipo di gioco linguistico, che è quello che noi viviamo adesso e che è quello del realismo scientifico, della scienza e della tecnica in generale, è un gioco linguistico che ci permette un accesso molto particolare, che tanti altri giochi linguistici che abbiamo visto non ci consentono, che è quello di confrontarci con il mondo com'è. Ora, il discorso non è che come, se noi dobbiamo tener conto di un regime dell'effettività, cioè qualcosa che io ritengo essere poi anche la radice di tanto pensiero greco, e cioè il fatto che se noi dobbiamo non esprimere un dominio del mondo, ma un'efficace operatività e manipolabilità del mondo,
allora noi possiamo farlo efficacemente solo a partire da un preciso gioco linguistico, che è quello in cui ci troviamo adesso e che è concorrente di tutti quelli che l'hanno preceduto nella storia e che non lascia quartiere in qualche modo. Quindi a me personalmente interessa questo punto, cioè Wittgenstein è troppo schifosamente sincronico, cioè è come se prendesse delle istantanee del pensare senza per poi dire no, in realtà il pensiero è nel flusso delle parole che acquista il suo re della vita, ma invece poi non tiene conto del mutamento effettivo. Perché c'è un mutamento Ma non è effettivo? vero, lo tiene conto. Vabbè, diciamo questo diventa un dibattito fra me e te, quindi va bene pure. Allora, no, forse una piccola premessa per il caso che non fossero tutti esperti wittgensteiniani, insomma. O di Kant, direi. No, nel senso, io ho sempre un po' l'impressione che quando si cerca di sistematizzare, no, o trarre da Wittgenstein delle teorie, gli si fa un po' un torto, no? Nel senso che evidentemente la preoccupazione principe è quella critico-terapeutica, ma questo ce lo dobbiamo sempre ricordare, anche perché è piena, diciamo, la strada, diciamo, di interpretazioni wittgensteiniane piuttosto curiose, no? Quando per esempio dalla tesi famosa che significa l'uso si trasse interpretazione per cui il significato sono le regole dell'uso, no? Cioè che sembra dire la stessa cosa, ma in realtà è un pochino strano, no? Cioè perché se io non posso definire il significato, ma lo definisco attraverso l'uso, se io poi vado a definire le regole dell'uso, sto esattamente definendo il significato attraverso regole e concetti, no? Quindi quando si mette un corpetto, diciamo, teorico di Wittgenstein, è sempre molto difficile, molto pericoloso, perché è un pensiero che nasce in qualche modo col gusto del paradosso, della sovversione, della contemplazione, insomma, in qualche maniera il richiamo al mistico del trattato non sparisce mai, no? È un po' una meditazione, sempre e comunque, no? Penso si possa in parte dire. E quindi, però, fatto sta che questo non vuole essere un blocco alla discussione, perché poi, se probabilmente Wittgenstein oggi non viene più tanto discusso, lo si deve dire, no? Dopo un certo apice negli ultimi decenni è discusso molto meno, insomma, no? Forse è proprio dovuto al fatto che un certo impatto critico l'ha avuto, per cui da un certo punto in poi mi dice ok, d'accordo, questo l'abbiamo capito, da questo punto in poi però vorremmo dei punti di vista positivi, costruttivi, no? E da questo punto di vista credo che sia legittimo e utile tornare a ripensare, affrontando il rischio magari di un corpetto teorico unitario che non so come lo stesso pensatore avrebbe preso, no? Da questo punto di vista credo che, insomma, il tentativo di Franco vada un po' in questa direzione, no? Che è assolutamente contemporaneo, cercare di ricostruire comunque un'immagine, se non una teoria, uno sguardo compatto, e credo che sia giusto e utile farlo. Allora, su questa strada, così, provo a dire un paio di cose. Di solito io tendo a pensare in modo unitario, eccetera, però in questa sede, visto che Franco ha già fatto questo lavoro, provo a fare il contrario, cioè magari a sottolineare uno o due aspetti problematici, insomma, no? Proprio perché non è un pensatore filosofo sistematico nel senso classico, secondo me delle fratture serie rimangono, su cui, insomma, bisogna lavorare poi molto, sarà forse il compito dei prossimi decenni di studi wittgensteiniani. Kripke, no, che è stato citato, offre anche lui un'interpretazione che ha avuto grande successo e che indubbiamente semplifica molto Wittgenstein, no? Però è molto utile perché secondo me coglie dei punti importanti, ci costringe, diciamo, in qualche modo a un punto da cui semmai si può ripartire per provare a collegare altri aspetti, no? Adesso la dico in maniera breve, anche insomma un po' rotta se volete, cioè Wittgenstein riporta sostanzialmente il discorso del seguire la regola alla questione della legittimità epistemologica del seguire la stessa regola, no? Quindi in un primo momento semplifica il contesto di Wittgenstein e dice consideriamo proprio concettualmente cos'è seguire una regola, e tende a mostrare che per l'appunto una regola non è mai, diciamo, autosufficiente, una regola non dà mai le proprie condizioni di applicazione, una regola non
non ti consente mai di decidere se hai applicato effettivamente questa regola. E, se non ricordo male, alla fine della giostra, no, torna, in un certo senso, alla dimensione più ampia di Castagnara, ma di nuovo la risemplifica. Perché poi la soluzione kripkiana è che sostanzialmente la soluzione è quella pragmatica, ma intesa in un senso piuttosto duro. È l'abrichtung, l'addestramento, no? Cioè ciò che ti dice che hai seguito bene la regola è soltanto il contesto pragmatico in cui sei stato addestrato a lavorare in un certo modo, a seguire certe prassi. Certe. Ora il problema è che cioè, affidarsi alla prassi, al gioco linguistico, alle relazioni, sembra funzionare, ma appunto fino a un certo punto, perché queste sono nozioni che devono avere un qualche contenuto, no? Cioè una prassi, sì, d'accordo, non sarà definibile nel senso di regole formalizzate, no? Le relazioni naturalmente permettono una certa flessibilità, la costruzione di serie in cui non c'è un essenza ontologico, eccetera. Però sono tutte cose che passano attraverso nozioni strutturali, cioè se le vuoi definire, se devono avere una qualche funzione operativa, una relazione deve essere definita da una funzione, per dirne una, insomma, no? Una serie obbedisce a una regola di costruzione. Quindi dire che il reimmergere il significato della regola c'è nella prassi è soltanto un addestramento, è insomma una riduzione molto, molto forte, molto violenta, molto anche un po' rozza se vogliamo, no? Ora dicevo che secondo me questo non è tutto Wittgenstein, però c'è questo anche in Wittgenstein, tu stesso hai citato un passo in cui si parla di addestramento, ma ce ne sono in realtà molti. Se non sbaglio anche soprattutto in riferimento all'applicazione di regole matematiche poi, no? Per ricordare. E però c'è per l'appunto, proprio perché Wittgenstein non è così semplice, non è così definito, c'è sicuramente anche tutto quel richiamo alla dimensione della vita. No? E tu dicevi, ma forse non è il vitalismo, e non lo so. Cioè, nel senso, sì, non è il vitalismo classico, tradizionale, perché credo venga arricchito proprio da quella coscienza dell'interrelazione tra il linguaggio e il mondo, no? Che il vecchio vitalismo non ha, no? È molto più, per l'appunto, sostanzialista, essenzialista, diciamo come vogliamo, no? Ed è proprio questa stessa, questo credo che sia anche molto importante, cioè proprio questa consapevolezza che poi forse potremmo dire per altro verso differenzia Wittgenstein da soluzioni di tipo jungiano, in fondo, no? Cioè, questa è la dimensione in più che probabilmente lo caratterizza e lo differenzia dagli altri. E però tutto sommato, se non è l'Abrichtung, probabilmente più profondamente è proprio questo richiamo, se vogliamo anche in parte teorico, filosofico alla vita, tant'è che, come sai, insomma, qualcuno ha riportato questo elemento a Goethe, no? Alla nozione di... Solo che in Goethe c'era l'Urform, cioè c'era comunque una matrice eidetica, nel senso platonico, no? Che poi muoveva e generava in maniera da una parte regolata ma dall'altra libera, no? Il gioco linguistico, perché altrimenti se manca questo elemento l'Abrichtung non consente la libertà realmente, cioè l'Abrichtung sarebbe in questo senso, per riprendere quello che diceva Renzo, sarebbe poi veramente la condanna a un sincronismo da cui non ci si muove, perché se io, no? Cioè ti addestro ad agire in un certo modo perché la regola è quella, e vabbè, d'accordo, siamo nel meccanismo, no? Quindi la creatività, lo sviluppo, il gioco linguistico come cosa per l'appunto fluida, eccetera, eccetera, lì non si spiega. Wittgenstein poi non conosce, diciamo, non so se sia vero al 100%, diciamo, non conosce l'idea del principio soggettivo che fonda la dimensione oggettiva, comunicativa, eccetera, eccetera. In questo senso, nonostante tutte le analogie o l'impostazione trascendentale, non è un pensatore trascendentale. No? Quindi forse secondo me rimane questa tensione tra una serie di definizioni
operative che si basano sull'addestramento e l'idea che comunque alla base delle forme linguistiche, dei giochi del linguaggio, c'è una vita, no? E questi insomma forse sono due elementi, non so che ne pensi. Io penso, sto ripensando a quei primi paragrafi, non soltanto i primi, ma prevalentemente nella prima parte delle ricerche, in cui Wittgenstein presenta il gioco linguistico dell'insegnamento del significato di una parola ai bambini. Quello è un tipico caso di addestramento linguistico. Però quell'addestramento, lui stesso in questi paragrafi lascia intendere, o forse proprio esplicitamente afferma, che questo addestramento, che l'addestramento, è uno dei giochi, delle prassi e anche dei giochi linguistici possibili, ma in un certo senso derivati dal gioco linguistico fondamentale da cui deriva il fatto che quella parola che la maestra sta insegnando ai suoi alunni si è costituita come quella parola e con quell'uso, quindi con il suo significato. Quindi forse, allora, condivido quello che tu hai detto a proposito della semplificazione della lettura di Kierkegaard. Ridurre tutto all'addestramento è un'enorme semplificazione e impoverisce il riferimento alla dimensione pragmatica, che è un aspetto portante delle ricerche filosofiche. Lo impoverisce proprio perché lo prende a modello, tradendo lo spirito delle ricerche, lo prende a modello di ogni gioco linguistico o a forma attraverso cui i giochi linguistici si possono costituire, laddove invece è semmai il frutto di altre attività, costituendosi le quali sarà necessario per la nostra forma di vita pensare a processi di addestramento. Questo che cosa significa anche? Che quando Wittgenstein riconduce tutto alla dimensione della vita, o al vivere, forse proprio compie quell'operazione che Lorenzo prima gli rimproverava di non compiere. La vita, dice, non è intesa in senso vitalistico, ma perché? Perché è intesa innanzitutto come il dispiegarsi del vivere, come lo svolgersi nel tempo, e non in un istante, in una fotografia, lo svolgersi del tempo di esperienze, attività, ma soprattutto, innanzitutto, di bisogni e quindi di attività volte a soddisfarli, quindi di individuazione di scopi, che costituiscono il nostro vivere. As we go along non vuol dire soltanto noi costruiamo regole mentre via via che procediamo per quella regola in quel momento, cioè via via che procediamo diacronicamente, cioè questo non lo so, scusa. Sì, ma era questo lo spirito della... Sì, questo è più o meno Goethe, no? Però all'inizio c'è la forma. Qui la forma non c'è. Qui la forma si costituisce, si costituiscono come i giochi linguistici, si costituiscono di volta in volta tante forme, senza che nessuna mai si imponga come una pur, come una super fatto. Questo capisco che lascia un grande appetito di sapere di più. Ricordi di che anno sono le ricerche? Sono postumi pubblicati. Guarda, sono state finite nel 49, però la prima parte l'ha completata molto prima, però poi vuol dire dalla metà degli anni 30 fino all'inizio degli anni 40. Però la seconda parte, che è quella più vicina alle riflessioni sulla filosofia della psicologia, arriva fino al 49 e poi da lì decide che ha finito. Però stava per finire il materiale. Poi tu doveva mettere, no? No, mi chiedevo se avesse letto le forme di vita di Spranger, per esempio, se cosa sapesse di cose, perché sento delle cose sentitissime e allora mi chiedevo, non so però che cosa, se sono udite come, da chi e perché. Sì, ma
Immagino di sì, immagino che poi sul tema anche occasionalmente, ma perfino Carnap e Schlick hanno scritto, no? Russell, no? Quindi è vero, si tratta di mettere in opera. Mi sono venuto in mente ora, intanto l'impostazione sembra, no? Implicare una forma di chiusura ermetica del gioco linguistico forma di vita, che quindi rende, se ho capito bene, no? Rende problematico la traduzione, sia sincronica, sia anche, scusa, sia diacronica, sia sincronica. Io credo che però questo è in un certo senso il problema della descrizione che passa per i giochi linguistici o le pratiche, diciamo. Però la domanda su cui abbiamo chiuso prima, cioè calcola la macchina calcolatrice, mi pare che possa aprire una prospettiva in questo senso, no? Nel senso che proprio perché non sono ermeticamente chiusi i giochi linguistici forme di vita, e cioè giocare un gioco consiste nel non aderire totalmente alle regole che definiscono quel gioco. Lo scarto resta, cioè anzi lo scarto definisce il nostro giocare, lo scarto definisce il nostro calcolare, e la mancanza dello scarto decide che la macchina calcolatrice non calcola. La questione è se lo scarto è un gioco linguistico o no. Perché lo scarto è quello che ci permette di cogliere anche l'evoluzione storica delle pratiche conoscitive, per esempio. Quindi se non altro di porsi la domanda: ma come può essere venuto in mente a Cesare Cremonini una cosa di quel genere? Perché se no noi saremmo totalmente incapaci di traduzione, quindi di interlocutore. E quindi questa è la prima osservazione. La seconda è che noi, forse a differenza di Cesare Cremonini, facciamo i conti con l'essere dentro la storia degli effetti di un enorme gioco linguistico che si è autocompreso non come gioco linguistico tra gli altri, ma come pratica di conoscenza universale, cioè la fisica moderna. Perché la fisica moderna ha uno stranissimo statuto, no? Di essere, senza saperlo particolarmente, un prodotto storico-culturale, metodologico, paradigmatico, eccetera, che però tra le proprie definizioni, nello statuto, diciamo nella Costituzione, c'è scritto: io valgo sempre, e sempre sono valsa. Questo, diciamo, è, se vuoi, una delle enunciazioni più complesse del problema con cui si sta. Cioè, e quindi il famoso, no, la retrodatazione del soggetto, per cui noi non manchiamo di rispetto. Se quel gioco linguistico si è costituito, vuol dire che, secondo quanto detto, funziona, no? Altrimenti. Questo è il punto. A me viene in mente una lettura, per me è stata molto importante, che è Il mondo magico di Ernesto De Martino, il quale ha una derivazione crociana, quindi certamente non fisico, non da fisico, il quale racconta tutta una serie di cose molto interessanti su, per esempio, quello che lui chiama il dramma esistenziale dell'uomo primitivo, cioè quell'uomo che ha bisogno di alcuni rituali per costituire la propria autocoscienza, per inserire una cerniera tra lui e il mondo, cioè una cesura, una distinzione tra lui e il mondo. Però lui lì, forse in malafede, non dice mai che all'interno della forma di vita, dei giochi linguistici, delle pratiche in generale, di alcune culture che lui analizza e che prevedono, per esempio, che un uomo cammini sull'acqua, quella cosa succede realmente o no. Ora, devo fare due appunti su quest'ultima asserzione. Il primo è che finché si è nell'ambito della psiche, lui fa l'esempio di, chiaramente non ricordo le specifiche culture, ma di alcune persone che avevano la necessità di inserirsi
dolorosissimamente degli uncini nella carne per tenere dentro il corpo alcune forze vitali. Ora, in quel caso noi l'avremmo associato a qualche malattia mentale, noi eurocentrici, eccetera. Però non risulta così assurdo che la psiche, che ha una consistenza molto più molle delle rocce e dei laghi, possa prevedere delle pratiche che la costituiscano. Ma quando poi si arriva al punto è fondamentale che in quella cultura quell'uomo cammini sull'acqua per dimostrare, che so, la sua appartenenza a uno strato di quella società e quindi dei ruoli, eccetera. Quell'evento succede realmente o no? Ora, noi che giochiamo un gioco linguistico che sì è storico, ma che, come giustamente dici te, funziona e ha la pretesa di essere universale, e se queste due cose vanno insieme c'è un unico risultato, che quell'uomo, che ne abbiano creduto lui e tutti gli appartenenti alla sua cultura e della sua storia, non ha camminato sull'acqua. Ora, qui si gioca la distinzione tra un costruttivismo autentico e o una sorta di ermeneutica che dice va bene, il mondo reale viene descritto dalla fisica, e poi però se noi dobbiamo metterci in contatto con un appartenente a una certa cultura non interessa come stanno le cose, ma ci interessa che cosa pensa quell'uomo, quella cultura, che codici hanno, e noi dobbiamo metterci in contatto. Ora, io mi ritengo da questo punto di vista, ahimè, realista, in un senso poi in realtà molto poco impegnativo. Poi come noi riarriviamo a concettualizzare questo è un conto, ma noi abbiamo un assunto fondamentale, che alcune cose, come dici te, non sono possibili, e se noi siamo riusciti a trovare il gioco linguistico dell'impossibilità, non l'impossibilità logica, ma dell'impossibilità fattuale, operativa, ecco, secondo me per questo l'unico modo di salvare Wittgenstein è la storia del serpente, cioè che la storia, c'è una simmetria nella storia per cui quello che viviamo adesso come vita nel futuro saranno scorie, e quindi la simmetria è che adesso va bene, perché se tu stai in quella cultura, in quel gioco linguistico, non ne puoi uscire. Quando ne sarai uscito vedrai che non andava, in realtà non andava bene. Quindi di qui una possibile inferenza, che le cose che noi crediamo fermissimamente o sono assolutamente vere o sono assolutamente sbagliate. Non lo so. No, adesso non so, ma io credo che lui fondamentalmente sia, forse in maniera filosofica popolare, ma sia profondamente realista. No? È il modo appunto di intendere questo realismo in tantissimi punti di vista, cioè il gioco linguistico è una cosa reale, non è reale, cioè non credo che Wittgenstein abbia una coloritura, diciamo, di tipo ermeneutico, no? Quel linguaggio che fa la realtà, tant'è che il linguaggio è uno degli aspetti delle attività del mondo, no? Le altre attività sono piantare chiodi, mettere mattoni uno sull'altro, quindi c'è sicuramente, credo, questa profonda adesione alla realtà, questo realismo che poi andrebbe bene anche col vitalismo generale, insomma, no? Persino in degli aspetti della parte più logicista, no? Del Tractatus, quando lui dice che per esempio il linguaggio formale che dovremmo cercare, no? È il linguaggio che fa a meno di segni, no? Di funtori superflui, perché il funtore suggerisce che ci sia un terzo, no? Cioè che la relazione sia un terzo elemento. Però a cosa si appella? Si appella all'idea, all'intuizione di un linguaggio costruito spazialmente, no? Cioè io invece di dire e, o implica, o che so io, non, magari dovrei avere una topica, per cui A accanto a B significa A e B, solo che chiaramente questo diventa complicatissimo, no? Per poi costruire proposizioni. Quindi l'idea che tu vedi, intuisci che lì c'è una lettera, un mondo con cui sei in qualche modo in diretto contatto intuitivo, esperienziale, questo credo che ce l'abbia. Poi si può discutere se è autorizzato, insomma, no? Però credo che questo sia un punto, una premessa teorica
forte, se dice, credo, in certi punti esplicitamente che lui non è un pensatore trascendentale, secondo me lo fa per sottolineare questo aspetto di adesione realistica, intendendo culturalmente, insomma, quanto non credo che avesse studiato, perché intendendo l'idealismo trascendentale appunto come idealismo. Quindi su questo suggerirei vederlo come un pensatore realista. Comunque io ricordo che il linguaggio della fisica funziona perché è una delle attività del nostro mondo, della nostra forma di vita. Non è che funziona da solo, funziona in questo contesto. Io vorrei fare un attimino, diciamo, sicuramente abbiamo toccato molte questioni, però vorrei un attimino dire alcune cose, anche in merito, se si può parlare chiaramente del rapporto del primo Wittgenstein e il secondo, appunto, sono questioni comunque aperte, forse tutt'oggi anche il professore ancora sono sempre meno trattate. Ecco, c'è un punto, no, all'interno del quale cioè nel passaggio tra il Tractatus e le ricerche, Wittgenstein scrive nel libro Blu e Marrone, ritornato al problema del significato, dice per capire il significato dobbiamo capire la spiegazione del significato. Nelle ricerche filosofiche cambierà la parola spiegazione con la parola uso, quindi per capire il significato bisogna capire l'uso del significato. Ma quello che mi chiedo io è, appunto, in realtà è un'osservazione un po' forse personale, però è come se io vedessi ancora una volta nel secondo, nel Wittgenstein delle ricerche, un Wittgenstein del Tractatus, in questo senso, per cui ci si interroga ancora una volta sul significato dell'uso del significato, come diceva prima il professore, cioè ci si interroga sulle regole dell'uso del significato. Ora però tutto questo... Sono più wittgensteiniani che sì, ora però forse da questo punto di vista Wittgenstein, anche per quello che lui ha fatto, insomma, nel senso per tutta una serie di presupposti, non so se si possono definire più o meno epistemologici, però per quanto riguarda tutte per esempio le scienze culturali, pensiamo ad esempio al rapporto con Geertz, con il rapporto dell'antropologia culturale, lui in qualche modo, utilizzando questo nuovo concetto, questo termine di uso, ha praticamente stravolto il problema stesso se una proposizione può essere vera o meno. Allora, dicevo, prima tu hai citato De Martino, paradossalmente noi che viviamo all'interno di un contesto che magari ci appendiamo a dei ganci, no? Per noi quello che stiamo facendo non è tanto, o noi che camminiamo sulle acque, non è il problema di capire se è vero o no che io sto camminando sulle acque, quanto piuttosto se è utile o no che stiamo camminando sulle acque. E questa è la differenza allora nel capire il significato dell'uso. E questo è il significato appunto della prassi. Non so se sono stato chiaro un po'. Sì, diciamo in chiave continuista si potrebbe addirittura provare a pensare che tutto il Tractatus non sia altro che un'opera dedicata a manifestare, a mostrare l'uso di un certo linguaggio. Voglio dire, il problema dell'uso è effettivamente un problema che costantemente caratterizza la riflessione di Wittgenstein e che poi viene formalmente portato all'espressione nel momento in cui nelle ricerche Wittgenstein ha bisogno di fissare il concetto che il gioco linguistico è una istituzione, ma la problematica di fondo, quella che sta, certo. probabilmente costante. Va bene, se non ci sono proprio ultimi spunti possiamo ringraziare i nostri collaboratori. Ringraziamo Pierluigi anche, che è un po' un'eminenza grigia, sta dietro la lavagna ma in realtà è molto attivo.